Siamo contenti, chiaramente. Al momento invitiamo però la prudenza perché dalle informazioni che abbiamo potuto anche noi leggere sui notiziari si è raggiunto al momento l'accordo all'interno del Senato, però questo accordo deve essere poi ratificato alle Camere e anche dal Presidente americano, quindi non ci aspettiamo uno sblocco degli stipendi ad oggi, ma dovrà seguire appunto l'iter congressuale, sperando che il testo venga approvato così come insomma si pensi. Il sollievo dei lavoratori italiani delle basi statunitensi cittadine dove lavorano circa 800 persone. Dopo 40 giorni la fine dello shutdown più lungo della storia USA fa ben sperare nonostante resti l'apprensione. Ora, oltre ad ottenere concretamente lo stipendio arretrato, serve concordare una strategia affinché non si possano più ripetere situazioni simili. Ci sono anche delle interrogazioni parlamentari al riguardo, speriamo che il governo metta mano a questa situazione parlando con lo Stato americano e quindi magari cambiando anche quelli che sono gli accordi bilaterali per far sì che non riaccada più. Ad interessare ufficialmente con una mozione nei giorni scorsi il ministro degli affari esteri e vice premier Antonio Tajani anche il senatore vicentino Pierantonio Zanettin. C'è un barlume di speranza per i lavoratori italiani rimasti privi di stipendio a causa dello shutdown statunitense. Ieri il vice premier e ministro degli esteri Antonio Tajani ha annunciato che la Farnesina ha contattato l'ambasciata americana a Roma, la quale a sua volta ha riferito che esercito e aviazione USA stanno approfondendo con il Pentagono la possibilità di ricorrere a fondi propri per pagare anche i lavoratori italiani. Speriamo dunque che la questione possa risolversi a breve, altrimenti siamo pronti anche ad ulteriori iniziative a tutela dei nostri concittadini.